accarezzo piano accarezzo piano il ricordo di te quando inciampato nei tuoi occhi travolta dall'eco del tuo cuore sono ancora là ad imbastire giorni che sanno del tuo mare delle conchiglie raccolte in scatole di sogni sono ancora là ad ascoltare la tua fragorosa risata che dà spinta ai miei giorni accarezzo piano questo amore che apre gli occhi al giorno a cercarti a trovarti ad accorgersi che sono ancora negli abissi dei tuoi occhi a cancellare le tue fughe e le mie paure grazie grazie grazie